Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a questo nuovo video e siamo su Stefano Miletti e oggi andremo a vedere il pass battaglia della stagione X andiamo subito catalizzatore molto bello andiamo in file ok diventa come Drift Drift in versione donne carino bello così bello ci sta vai raga sono su Lord X che dovrebbe essere ruggine però più male carino bello nooo questo qua è bellissimo io userò questo con la piatta un minuto lo userò spray caldiere temetica boccorno non mi piace tanto cioè è carina però non mi piace secchio di ciarpane raga questa è bella questa è bellissima questa è veramente bella spray bat duello finale che bello raga cioè raga se alzate il volume si sente aspettate che alzo il volume carina raga questa è bella questa è bella questa è bella stondardi primo ballo tra la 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 tra la la distruttori cosmici carini sono bellissimi ok fuoco vs ghiaccio bello formi di avventura questo è carino cavalleresco cavalleresco diciamo pinna con te carina con te andiamo arancione non mi piace tanto senza la maschera bella arancione chizune questa è bella raga carina alla spray no che bella marionetta questa è carina raga boc e cu dovrebbe essere mimato però non vedo le nozioni la botta flip questo zanetto sacca spinata non mi piace tanto raga no non mi piace mix maestro questa qua questa questa è la musica raga questa è la musica affettato cubac standard vai con la musica scusa dovrebbe andare adesso dovrebbe andare a raritmo con la musica tutto cizune bufera di neve carina bolle di sapore bella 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 yonder carino bella se skim ci sta bella bella standard uuuuuh cioè nella season 6 c'era il remix season x l'ho messo quello originale bellissimo raga bellissimo vabbè butter flip carino non di absenza maschera falce scintilla ok kevin carino pass stiloso bella bella chizune nero carino overlay bello bello questo qua mi piace scintilla suprema vediamo come diventa che bella cazzo no questo è il mio preferito col pastellare carino scintilla ci bella taglio di capelli questo è questo è bello questo è il mio carino preferito e poi diventa blu che bello rompicollo sei carina celestiale questa c'è bellissima mi piace avvoltoio un po' meno viaggiatore eterno bello raga bello veramente un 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 sogni d'oro carino carino cavaliere nero bezzato l'eterno oh no quel vetro va di su ma va al calone ah laccia ma dora questo deltaplano è la vita oh no forse al massimo carino bionder coron cavaliere ultima raga non riesco a farvi vedere le fasi perché tra pochissimo finirà il video ok quindi raga vi saluto anche a sospetto molto bello ciao a tutti ragazzi grazie grazie